Molto, molto tempo fa, quando il mondo era ancora giovane e il cielo toccava la terra, il potere apparteneva a dei antichi e misteriosi. Nati dal cielo e dalla terra, Urano e Gea, essi erano grandi e senza tempo. Tra loro c'era Crono, figlio del cielo stellato e della terra fertile. Forte e temuto, salì al trono e divenne il sovrano di tutto ciò che esisteva. Ma nel cuore di Crono non c'era solo potere, c'era anche un'ombra. Una profezia lo tormentava. Uno dei tuoi figli prenderà il tuo posto. E così, mentre regnava con pugno di ferro, nascose un segreto ancora più terribile: la paura che il suo regno potesse finire. Molto, molto tempo fa, prima che Zeus regnasse tra le nuvole, il mondo era in perfetto equilibrio. Il cielo e la terra, Urano e Gea, si guardavano con amore e rispetto, avvolgendo l'universo in pace e magia. Ma quell'equilibrio durò poco. Crono, figlio di Urano e Gea, salì al trono e divenne il nuovo sovrano degli dei, forte, temuto e ossessionato dal potere. Da lontano, i suoi genitori osservavano in silenzio. Il mondo stava cambiando, e non in meglio. Crono prese in sposa Rea, la dea della maternità, e insieme ebbero 6 figli, ciascuno portatore di un dono divino: Estia, Demetra, Era, Ade, Poseidone e infine Zeus. Ma una profezia lo tormentava: uno dei tuoi figli prenderà il tuo trono. Così, impaurito, Crono compì un gesto crudele. Ogni volta che Rea dava alla luce un bambino, lui lo inghiottiva senza esitazione. Uno dopo l'altro, Estia, Demetra, Era, Ade e Poseidone scomparvero nel buio del suo ventre, mentre Rea guardava, impotente. Quando nacque il 6° figlio, Zeus, Rea non poté più sopportare il dolore. Decise di salvarlo. Avvolse una pietra in fasce, fingendo che fosse il piccolo, e la porse a Crono. Ingannato, Crono inghiottì la pietra senza sospettare nulla. Credeva di aver vinto. Quella notte, sotto un cielo stellato, Rea nascose Zeus sull'isola di Creta, affidandolo alle amorevoli ninfe. Lì, tra alberi sacri e rocce silenziose, il piccolo Zeus crebbe, lontano dagli occhi del padre. Ogni volta che Crono si avvicinava, le ninfe facevano rumore, cantavano e suonavano tamburi per nascondere il suo pianto. Zeus crebbe tra le rocce sacre di Creta. Divenne un giovane forte, curioso e pieno di domande. Sentiva che il suo destino lo chiamava. Fu allora che Rea tornò da lui. Gli raccontò la verità del crudele Crono, dei fratelli perduti e del mondo che attendeva salvezza. Zeus ascoltò con il cuore in tumulto. Insieme, madre e figlio elaborarono un piano coraggioso: ingannare Crono e riportare speranza tra gli dei. Zeus si presentò al palazzo del padre travestito da coppiere. Portava una tunica semplice e lo sguardo fermo. Crono non lo riconobbe. Lo accolse senza sospetti, ignaro che davanti a lui c'era l'inizio della sua fine. Un giorno Zeus versò nel nettare una pozione fatta di senape e sale, imbevibile, persino per un dio. Il piano funzionò. Crono bevve il nettare avvelenato e subito cominciò a tossire, scosso da un dolore improvviso. In un istante rigettò uno dopo l'altro i 5 figli che aveva divorato. Estia, Demetra, Era, Ade e Poseidone erano vivi, storditi, meravigliati, ma salvi. E nei loro occhi brillava la stessa scintilla. Erano pronti a riprendersi il futuro e a lottare per la libertà. Ma la pace durò poco. Tuoni scossero il cielo, la terra tremò. Era il suono della guerra, la guerra tra dei e titani. I titani guidati da Atlante si unirono a Crono, decisi a non cedere il potere. Ma Zeus non era solo. Al suo fianco si schierarono i ciclopi,
Antichi giganti dalla forza immensa e dall'ingegno straordinario. Forgiarono per loro 3 armi divine. A Zeus donarono il fulmine ruggente, carico di luce e potere, capace di squarciare il cielo. A Poseidone il tridente possente, che faceva tremare le acque e sollevava le tempeste. Ad Ade un elmo d'ombra, così oscuro e misterioso da renderlo completamente invisibile. Con queste armi nelle mani degli dei, la guerra poteva davvero cominciare. La battaglia divampò tra lampi e tempeste. Ogni colpo era un tuono, ogni passo scuoteva la terra. Ombre e fuoco riempivano il cielo. Senza farsi vedere, Ade si mosse nell'ombra e disarmò Crono. Poi Poseidone avanzò con forza, colpendo il nemico con il suo tridente marino. Infine Zeus, con un grido potente, lanciò il fulmine finale. Crono cadde, sconfitto. Crono non morì, ma fu bandito per sempre, esiliato oltre l'orizzonte del mondo. E così, tra nuvole luminose, musica divina e il canto delle muse, Zeus divenne il re dell'Olimpo, un sovrano giusto, saggio e coraggioso, il dio che riportò l'equilibrio e diede inizio a una nuova era.